È Modicano l'unico birrificio siciliano che potrà vantare il titolo di birrificio dell'anno. Bibenda, la famosa guida realizzata dalla fondazione italiana Sommelier, ha infatti assegnato i vari riconoscimenti destinati ai migliori vini, grappe, oli, ristoranti e alle migliori birre d'Italia. Al birrificio di Modica, che produce la birra Tari, Bibenda ha assegnato non solo i cinque boccali che indicano la qualità e la bontà della birra, ma anche il riconoscimento superiore ed aggiuntivo di birrificio dell'anno. La guida 2016 alla sua diciottesima edizione, da quest'anno anche online, sarà ufficialmente presentata a Roma il prossimo 21 novembre, nel corso di una serata che si trasformerà in cerimonia per la consegna dei vari riconoscimenti. Dunque un nuovo prestigioso riconoscimento per birra Tari, che già nei mesi scorsi, con la sua trisca, era arrivata sul podio della miglior birra dell'anno nel concorso di Union Birrai, nella categoria spezie cereali alta e bassa fermentazione. Un premio di cui essere orgogliosi, spiegano del birrificio, perché proviene da tecnici ed esperti del settore come componenti della fondazione italiana Sommelier, e che naturalmente regala molte soddisfazioni.